oh Berna si vuole andare a cena Berna si vuole andare a cena Berna si vuole non c'è bisogno si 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 a chi ti abbraccia quando segni? a chi ti abbraccia quando segni? a chi ti abbraccia quando segni? oi dove sei? dove sei? dai ragazzi andate andate Grazie a tutti.